Ciao per questa giornata della poesia, questo è il mio regalo per tutti voi. Ti regalo un bagliore di luce sull'acqua, il colore del tramonto annumolato, la bellezza occulta di una casa dimenticata, i ricordi di un amore ritambiato, la pioggia sopra il viso, la prezza che attraversa il bosco per amare la terra, il sole, le foglie, l'erba, un velo di neve sulla città, la forza del fior di inverno, la neve che si scioglie abbracciando la montagna, una vite selvatica che cresce libera, il volare di una farfalla sotto il sole, lo sguardo di un bambino mentre scopre il mondo, un marinaio che torna a casa salvo dopo un temporale, l'aroma dei libri, il sapore di una fragola del tuo orto, la gioia di un albero che orceva il sole, una canzone che parla per te, un caffè nel metà pomeriggio e una luna piena di novembre. Che le muse continuino a guardare il tuo viso e che l'allegria di creare dei mondi meravigliosi non ti lasci mai. Io sono Mirna Ortiz e questo è il mio dono per tutti i voveri e per il Festival Internazionale di Poesia di Milano. Grazie. Grazie.